uomo a terra se giochiamo alla guerra ricordati di toglierla sicura perché il mio cuore è stanco di sanguinare prendi bene la mira e fallo ora l'amore è una cosa seria non si entra nelle vite altrui e si fa tabula rasa di tutti i sentimenti lasciando i vestiti sulla sedia e un'anima nel letto sanguina e respira nella notte mentre facevamo la guerra e tu sbagliavi volutamente la mira cadevo in ginocchio ferito uomo a terra ti cercavo con la mano mentre scappavi dalla porta con i tuoi vestiti arruffati in un gomitolo sotto il braccio correvi sui tuoi tacchi in quell'interminabile corridoio alla fine di questa guerra alla fine di quel corridoio dalle mille porte rosse chi ha vinto le macerie ai nostri piedi e due vite da incollare come i cocci di un vaso rotto ora che mi hai sparato lasciandomi ferito a terra dimmi chi ha vinto dimmi chi vince in una guerra chi rimane in piedi o chi è steso a terra prendi bene la mira fallo ora ma ti chiedo solo di stringermi la mano fino a che non sarà finita fallo ora uomo a terra